Terza, quarta, quinta, terza, quarta, quinta, terza, seconda, quarta, terza, seconda e grossa. Terza, quarta, quinta, terza, quarta, quinta, seconda, terza, seconda e grossa. Quinta, quinta, terza e grossa, quinta, terza e grossa, seconda, terza, quarta, terza, seconda e grossa, quinta, terza e grossa, quinta, terza e grossa, seconda, terza e grossa, seconda, terza e quarta, quarta.